Tu, come fai in cielo un raggio rosolo, dai luce e calore a chi soffro stasù. Tu fai bene a chiunque, sempre e dovunque, vecchia e guaglione non può male a nessuno. Tu, da nessun problema aiuta e fai bene, si sembra carnale o quello poco cattivo. Per tutti questi pregi ti ammerebbe la fortuna, invece tu rai e non darai niente a nessuno. Il destino con te non è sensibile, ma tu riesci tu stessa una criatura adorabile. Tu rai consigli a chiunque e metta pace dovunque. Si sembra obiettivo, che è buono e cattivo. Tu subisci in silenzio, in giustizia e violenza, ma sto cuore gigante è sembra agente. Tu mi rendi rispetto per queste cose importanti. Invece, malgrado il dolce e la santa, non viene apprezzato né capito né amato. Ma tu sei così e non vuoi ricompensa. Non ci pensa e non gagna, se nessuno ti pensa. Se tenessi il suo potere e trasformare ogni cosa, facessi dormire a chi beva e non riposa. Facessi mangiare a chi oggi non mangia. Facessi felice a chi soffre e a chi gagna. Ma un mondo cammina e a lontano a vicino. Chi te l'ha visto non vero buono. Chi guarda e non vera e cosa ha fatto col cuore è non cercato con l'ana maniera. Ma come è possibile che una creatura adorabile per tanta gente è una persona invisibile. Un mondo è davanti al pianeta invivibile. Perché si sentono e bere cose impossibili. Ma tu che resisti fai buono che insiste. Chi con te è altruista e servile. Chi con te è un cuore gentile. Chi con te è un cuore gentile. Chi con te è un cuore gentile. Chi con te è un cuore troppo. Chi con te è un cuore luco. Chi con te è il cuore counterondo. Già 153, Chi con te è un cuore metro. Chi con te èTONO. Grazie a tutti.